Mamma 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 Hai la barca Hai la barca Sono sotto acqua i tuoi vicini Ah mamma Ah mamma che roba c'ho Non hai la barca Non hai la barca Non io non hai il palco Lei non hai la barca Ah mamma Adesso sono sotto acqua Ma sono sotto acqua Ma non hai la barca Quando hai la barca Guarda bella Guarda bella grazie Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.